ragazzi, la giornata di oggi sarà molto intensa. Infatti dobbiamo andare a lavorare il campo in cui il prossimo anno semineremo il mais. In particolare quello lì vicino al distributore di benzina. In questo momento il padre si sta preparando per spargere il letame all'interno del campo e successivamente io andrò ad ararlo. Quindi dovremo prendere l'Antares 110, andare ad attaccargli l'aratro e successivamente appunto andare ad arare il campo per coprire tutto il letame. Cosa fare ancora? Ho finito spago. 10 minuti. Ancora 10 metri e vuoi nettarti in fondo. Pensavo che il padre stesse già spargendo il letame, invece in realtà per prima cosa è andato a tagliare l'erba lungo i margini del campo, soprattutto dove ci sono i pozzetti eccetera, con il decespugliatore. Però ha finito lo spago e quindi deve cambiarlo. E niente, dobbiamo aspettare ancora un pochettino. Ma ce l'hai già pronto il carro per il letame? Sì, è già pronto. Carico? No, dopo il carichima. Zaino tattico dove ci sta dentro anche lo spago lì. E adesso io tra poco invece parto con l'Antares e vado dove abbiamo l'aratro per attaccarglielo. Ok, possiamo partire. Si è ingranata la marcia. Il padre sta tornando da là, lo vedo. L'aria mi insegue sempre, io non so perché c'è questa cosa. Ecco, si è fermata. Spero che resti dietro adesso. Mettiamo in terza potente. E si va. Il padre che mi supera, potente. Lo prendiamo. Sì. Ma il furbo, che fumara, che roba, non so io. C'è un profumo di bruciato, mica da scherzo. Quindi adesso per la prima cosa attacchiamo l'aratro che c'è lì. Mi hai fatto sporcare tutte le mani. Proviamo ad andare indietro. No. Vedi, tutto deve andare in là. Se sei massa in là. Guarda tutto il motore da me anche. Oh, avanti. Come avanti? Ancora? Vieni indietro. Boh, agganciato. Di là no. Terzo punto. Ma adesso lo lascio qua, comunque spengo. Sì. Boh. Adesso andiamo a riempire questo carro. Qui il padre ha già preparato il Centauro 70 con la pala. Bene, il carro è quasi pieno. Adesso vediamo se ne vuota ancora, ma non ce ne sta più. No, vuole vuotarne ancora.
Adesso vediamo come farci stare un'altra palata lì, perché mi sembra pieno già. Vediamo. Ecco, va tutto fuori di là. Disastro. Oh, basta! Lo butti fuori di là. Lo butti fuori di là. E schissa. Buon dai, dovrebbe aver finito. C'è un profumo qua di letame fumante. Ok, siamo arrivati, adesso il padre inizierà a spargere il letame in questo campo qua. Pronti all'uscita del letame? 3, 2, 1. Che distesa! Eccolo lì, sta tornando indietro. Allora ragazzi, adesso sta facendo il secondo carico. Il problema è che ci siamo accorti che sono già le 11:58 tra una roba e l'altra, e quindi probabilmente adesso spargeremo il secondo carico di letame e poi, prima di iniziare ad arare, però andremo a mangiare. Ok, anche il secondo carico fatto. Prima di tornare a casa però andiamo a fare il pieno all'Antares, così poi quando torniamo è pronto per partire. Ok, il pieno fatto, adesso è pronto per dopo. Ok ragazzi, allora sto tornando a casa adesso. L'ho lasciato sul Centauro 60, così appunto può venire giù il padre con il trattore. Adesso lui sta spargendo, penso, il terzo carico di letame, però appunto ormai è ora di mangiare e quindi inizieremo ad arare post pranzo. Per questa prima parte è tutto. Nel prossimo video vi farò vedere la seconda parte, appunto, in cui inizieremo l'aratura del campo con l'Antares 110.